Un 3-0 quasi a sorpresa che permette al Gravina di dare seguito all'ottima prestazione contro il Lavello. Nella correntice del vicino infatti i gialloblu fermano il bitonto. Solito 4-4-2 per Mr. Somma che si affida a Ciacone di oppi in avanti. De Luca invece risponde con il classico 4-2-3-1 Biason e Piarulli a fare da schermo davanti alla difesa. Danna, Lattanzio, Taurino e Santoro a comporre il quartetto offensivo. Pronti via e Gravina in vantaggio dopo appena 12 secondi. L'Onocere spinge il diagonale di Chiaradia ma la palla arriva sui piedi di Carmò che spedisce in rete l'1-0. Al decimo è Taurino a suonare la carica. Il suo destro però è facile e preda del numero 1 Murgiano. Passano pochi minuti e Santoro da posizione favorevole non inquadra lo specchio mentre è ancora una volta liso a metterci una pezza sulla conclusione di Danna. Al ventiquattresimo L'Onocere si supera su Ciacone ma non può nulla poco più tardi sul pallonetto dello stesso argentino per il 2-0. Il bitonto è completamente in balia degli avversari e al trentanovesimo capitola definitivamente assist perfetto di Chiaradia per Diop che firma il Tris. Nella ripresa De Luca prova a cambiare le carte in tavola fuori Petta e Danna dentro Danilo Colella e Manzo. I ritmi sono meno forsennati e il Gravina amministra alla perfezione il vantaggio. Bisognerà attendere il 61esimo per rivedere i neroverdi dalle parti di Liso che non si lascia sorprendere dal tiro di Silvio Colella. La gara scivola via con il giallo-blu che cercano il poker prima con Tuninetti e successivamente con il neroentrato Fernandez. Finisce 3-0 prima sconfitta stagionale per il bitonto che mantiene la vetta della classifica ad una sola lunghezza di vantaggio dalla casertana.